Musica E questa che roba è? Scavi di uranio abusivi No, lo stile costruttivo è troppo complesso I pirati non c'entrano Chiunque abbia ingegnato questa roba non riavrà indietro il proprio deposito Rimani concentrato, io non si apposso Da questa parte Buongiorno amico mio Il ragazzone è proprio indaffarato Sluggo, io fare pipì Sluggo prezzo per a pipì con gli altri Il ragazzone è proprio indietro Sì! Perla puttana. C'è abbastanza potenza di fuoco qui per portare la parola di Dio a tutte le orde aliene dell'universo. Destrugge tutto. Non lasciare a questi selvaggi nessun mezzo per darci la caccia. Mi piace il modo di ragionare del tuo nuovo cervello. I locali non sembrano entusiasti del tuo piano. Uccidili tutti! Non ho più tempo. Ho quasi esaurito l'energia. Uccidili tutti! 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 Alerta! I locali hanno avvolto! Usa il cappio! Oh, oh. Un terminale per perforazioni di profondità, usa dei pistoli a fusione gravitazionale. Puoi ricaricarti qui. Purché ci sbrigliate. Il sito dello schianto dell'Ulysses è dall'altra parte della città. Il sito dello schianto dell'Ulysses è dall'altra parte della città. Il sito dello schianto dell'Ulysses è dall'Ulysses. It's the bigger of thefta. Altra carne fresca tra noi è l'obiettivo. È bello sentire che non hai perso lo spirito Non intendevo fare dello spirito Mi fai morire Non ripiegato C'è tagliavoli nelle loro tene E dicevi di non scherzare Questo sarebbe proprio un bello scherzo, amico mio Oh no No! Che bella roba! Un bel riscaldamento per quando metterò le mani su quella stronza della Final Echo. I Final Echo non erano che i nostri rimpiazzi, Grey. Altri giocattoli senza cervello ti sapranno. La tua rabbia è mal indirizzata. Artigliere su una torrente, in alto! Cerca un riparo! Un bel riscaldamento per quando metterò le mani sulle. Un bel riscaldamento per quando metterò le mani sulle. Abbiamo più proietti! Assaggiate un po' di blocco, ragazzi! Ho vedo le banali! Energia esaurita Go! Greg, non mi sento molto bene È come se stessi rallentando Tieni duro, lasciami il lavoro pesante E stammi vicino No! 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 Oh, no! Oh, better pay them! Oh, no! Ah! Run away! Ah! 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 Mi sento molto meglio! Ah! Ah! Mi fa davvero piacere! Gray! Ho sovraccaricato l'intero complesso! Prevedo una detonazione imminente nei generatori gravitazionali! Allora io prevedo un'imminente fuga da qui. Finalmente la fortuna ci sorride. C'è un vagone energico. Ultimo treno in partenza dalla città esclusiva. Vai! You die! Ho scattato la mia foglia! No! I can deでした! No! I can de statute di». Sore! Oh no!